Marietto. Buonasera a tutti, buonasera. Siamo qui in diretta con le Sibille, benvenuti, ben ritrovati. Come sempre vi invito a scrivere una domanda nella chat in diretta, oppure se volete una risposta potete chiamare al 347 8702 622 e parlare telefonicamente dal vivo con me fino alle 21. Vi ricordo che per avere una risposta ho necessità che mi scriviate o mi diciate il vostro nome, la data e una domanda ben formulata e chiara, precisa. Niente stese generali, niente cose che siano chiare solo a voi, ho bisogno appunto che vi esprimiate nel miglior modo possibile. Bene, vedo già degli amici, buonasera Perla, buonasera Fiore, ben ritrovate, mi fa tanto piacere passare un po' di tempo con voi, spero per voi altrettanto, saremo in compagnia fino alle 21. Buonasera Antonio, buonasera Giusy. Bene, mi fa piacere vedervi qui e che abbiate scelto di stare un po' qui con me. Invece di fare altro. Bene. MV Mariangela, ciao, ciao anche a te. Buonasera Marietto. Bene, allora, come dicevo, avete la possibilità di una domanda. Buonasera Giovanni, una domanda gratuita con una risposta appunto con le Sibille. Mi raccomando, ripeto, il vostro nome, la vostra data e una domanda chiara. Buonasera Valeria, buonasera Roberta. Bene, cominciamo già. Ah, ciao Iena, scusami, è Francesca, ciao, perdonatemi, non è colpa mia, vedo un po' così. Allora, vedo che ci sono già delle domande. Io vi ricordo che comunque potete anche, se vi fa piacere, prenotare un consulto privato che ha la durata di un'ora e un costo di 20 euro. Dunque, ovviamente si paga anticipatamente perché ho avuto sorprese anche io. Dunque, d'ora in poi prima pagate e poi si fissa l'appuntamento, perché io ci sarò di sicuro. Bene, detto questo cominciamo a rispondere alle domande. Ovviamente per chi non può il consulto privato, io comunque appunto metto a disposizione mezz'ora del mio tempo 2 volte a settimana sul mio canale e 2 volte a settimana sul canale YouTube del Marietto Veneziano, dunque vengo incontro anche a chi non ha disponibilità. Però per chi vuole le cose più approfondite è chiaro, un'ora di tempo per fare domande è tanta roba. Allora, detto questo, vi ho anche intrattenuti a sufficienza, andiamo avanti, cominciamo con le domande. E mi raccomando, se ancora non l'avete fatto, iscrivetevi al mio canale YouTube, anche perché altrimenti non potete commentare nella diretta, iscrivetevi al canale YouTube del Marietto Veneziano. Grazie. Cominciamo da Francesca, mi sembra che sia la prima domanda che vedo qui. Allora, buonasera Hilde, come stai? Bene, io bene. Ho conosciuto Manuel Ariete, tu Francesca, 29 giugno 77, vedi che nascerà qualcosa tra noi? Vediamo. Vediamo il Bill. Allora, sono cadute 3 carte, io in genere gli do importanza perché non cadono mai a caso. Probabilmente è un uomo che si sente parecchio solo, che ha dei rimpianti dal punto di vista lavorativo, però mi sembra già di aver visto una carta favorevole. Vediamo un po' come sarà. E di nuovo è tornata, visto? Ci sono dei rimpianti, della lontananza, c'è qualcosa che lui non ha chiuso correttamente e che probabilmente gli pesa un po'. Beh, Francesca, abbiamo conosciuto una persona valida qua, eh? Mi sembra proprio che, insomma, ci siano delle buone prospettive, delle buone possibilità. Guarda, effettivamente abbiamo qui la carta di un'amica, no? Come se in fondo nel tuo passato, nel passato recente, un'amica ti sia stata
vicina, ti abbia ascoltato e ti abbia anche magari consolato e dunque c'è del positivo, come se, non so se vi ha fatto conoscere qualcuno o se comunque avete un'amicizia in comune, ad ogni modo c'è un qualcosa di positivo. Non ho idea di che cosa faccia lui, di che lavoro faccia, non so se sia nell'ambito medico o se sta cercando di sistemare o guarire qualcosa nella sua vita. Comunque io direi che c'è proprio un cambiamento prossimamente, ma proprio a stretto giro. È possibile che lui cominci a corteggiarti o che cominci a nascere qualcosa di più, che ci sia il desiderio, il pensiero di un corteggiamento. Andiamo comunque avanti, ci saranno comunque degli alti e bassi, qualche situazione non chiarissima nel prossimo futuro, che però ti chiede di avere pazienza, insomma, di stare tranquilla, nonostante qualche perplessità o qualche problema che possa sorgere, qualche preoccupazione. In realtà sono tutte cose passeggere perché, guarda, amore, fortuna e gran Signore, direi che lui si farà avanti in modo molto, molto più affermato rispetto al corteggiamento che nascerà a breve. Dunque, diciamo che tu dovresti percepire che c'è un interesse da parte sua, da parte di lui, ma subito non averne certezza, perché con questa carta qua che porta confusione è possibile appunto che poi tu abbia qualche dubbio, che ti sembra di vederlo lanciato e poi non più. In realtà, guarda, è questione di aspettare, perché in realtà è proprio, secondo me, nascerà qualcosa. Allora, attenzione, perché le carte di esito parlano di un qualcosa a livello legale o burocratico che dovrai comunque affrontare. Non so come mai mi parlano di questo, in che modalità c'entri con questo ragazzo, però comunque l'esito sarà positivo. Dunque andiamo avanti, vediamo la prossima domanda. Io sollevo un po' lo schermo. Ciao. Allora, vediamo un pochettino la prossima. Roberta. Rosario tornerà insieme a me, io bilancia 65, lui pesce 61. Buonasera a tutti. Bene, Roberta e Rosario. Bilancia e pesci. Chi ha fatto la sfuriata di gelosia? Chi dei due non ha retto? Qua nel passato c'è stato sicuramente una rottura dovuta a qualche grossa incomprensione, a un momento di lontananza o di veramente una gelosia, potrebbe anche essere. Ad ogni modo adesso non sembra, non si direbbe che lui si direbbe più che ci siano rapporti di circostanza, non so se ancora vi sentite, in che modalità se siete rimasti in contatto, però effettivamente io non lo vedo, non vedo che lui abbia superato del tutto la cosa, forse per farti indispettire o per farti soffrire è possibile che stia corteggiando una ragazza più giovane, però secondo me, guarda che alla fine risanerete voi la cosa e devo dirti che vedo anche che ci sarà di nuovo una soddisfazione, un ricongiungimento. Devi avere un po' di pazienza, al momento te l'ho detto, non sembra che lui voglia tanto tornare, ma ci sarà un cambiamento, un riavvicinamento, con non poco tormento e non pochi sospiri, però via, a me sembra proprio che tornerà. Vediamo la prossima domanda. Perla.
2 agosto 74. L'INPS per il ricorso amministrativo riguardante la pensione di reversibilità mi risponderà e se mi risponderà otterrò la pensione? E mi ricordo che questa domanda l'avevi posta in passato e che avevo visto che ci sarebbero state dei rallentamenti e dei ritardi e che ci sarebbe stato forse, vado a memoria, non è che ma adesso lo vediamo, comunque se non mi ricordo male dovevi dare una spintarella con qualche conoscenza o comunque chiedere e far intervenire qualche altra persona, vediamo. Allora, vi ricordo che per pormi le domande dovete scrivere il vostro nome, la vostra data e una domanda chiara. Allora, vedi che ci sono ancora attese? Ci sono ancora attese di una risposta, dunque vediamo cosa dicono. Allora, adesso sembrerebbe che appunto sia stato necessario in passato imporsi un pochino, è probabile che con questa determinazione comunque si sia smosso qualcosa. Al momento c'è un clima un po' così, sembra che sia tutto un po' in ritardo, neanche tanto per questioni legate a te o qualche mancanza, perché qua vedo comunque il successo, cioè tu hai fatto tutti i passi giusti. È proprio come se ci siano ancora, come se ci fossero ancora dei ritardi burocratici, dunque delle questioni da chiarire ancora o proprio forse degli ostacoli dovuti a questi ritardi che sono stati sicuramente accumulati da questa situazione contingente. È ancora un forse ancora in sospeso nel prossimo periodo perché ci sono ancora delle carte che non fanno tanto ben sperare, il nemico, l'ammalato e la carta del viaggio, dunque il cambiamento avverrà più avanti, ma diciamo che penso che prima di un mese e mezzo tu non veda granché, tranne in un'occasione che avrai qualche notizia che ti darà una certa consolazione, ma non si sblocca subito la faccenda. Diciamo che nel prossimo paio di mesi non vedo un esito favorevole, non significa che non avverrà mai. Per quanto riguarda però l'esito, abbiamo delle carte che sanciscono un cambiamento, però come vedi è necessario l'intervento di qualcuno, qualcuno che è ben addentrato e che conosce bene come muoversi. Devi chiedere aiuto a qualcuno. Non so se lo hai già fatto, se non lo hai fatto ti invito a farlo. Allora, salutiamo Coccinella. Allora, Coccinella che mi fa una domanda dove non c'è né il nome né la data, c'è soltanto la domanda, non ti posso rispondere così. Se mi scriverai il tuo nome e la tua data, sì, ti risponderò. Allora, Mariangela, 13 marzo 81, vorrei sapere se Lucio 16 aprile 81 torna. Allora, Mariangela e Lucio. Con un po' di santa pazienza, cara. Allora, probabilmente eravate proprio sposati o con una convivenza, c'era proprio qualcosa di solido tra voi, c'era un rapporto importante che si è interrotto bruscamente. Mi dispiace, vediamo al momento presente non mi sembra tanto intenzionato a tornare lui, mi sembra che stia vivendo tutto con grande leggerezza, forse è come se avesse deciso di, non dico darsi alla pazza gioia, ma comunque di sbarsi,
ecco. Ehm, si è inorgoglito comunque, al momento proprio no. Nel prossimo periodo è probabile che qualcuno cerchi anche di farlo ragionare, no? O che possa parlare con qualcuno e avere un punto di vista diverso. Nel tempo, più avanti ancora, potrebbe esserci qualcosa, un atto di forza o comunque un qualcosa che porterà comunque a raccogliere, ad avere una sorpresa favorevole ovviamente, no? Una riuscita, l'arrivo forse di un messaggio, però devo dirti che alla tua domanda se lui torna, io ti devo dire che francamente nei prossimi 3-6 mesi, nonostante la tua grande attesa e il tormento, non la vedo come una cosa che si realizza, non nell'arco dei prossimi mesi, dovremo vedere poi più avanti, però per me mi dispiace dirti che no, non lo vedo, mi dispiace. Allora, Roberta, ma ti ho già risposto forse? Sì, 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 Roberta ti ho risposto. Allora, Tiziana, ciao Tiziana. Fiorella, grazie Fiorella. Allora, Coccinella, bene, adesso questi dati è meglio. Clara, 26 marzo 79, Luigi 3 gennaio 70. Voglio sapere se c'è un ritorno da parte di lui e tra quanto. Vediamo. Se lo vedo nella stesa vuol dire che entro un termine di 3-6 mesi. Se non lo vedo nella stesa non è necessariamente un no, ma sicuramente è da riverificare. Allora, Clara e Luigi. Torna Luigi. Mm. Allora, io penso che comunque una specie di mezzo tentativo ci sia già stato recentemente, ma che non abbia dato gli esiti sperati. Comunque ci sono state delle forti incomprensioni, non so se dovute a causa di una donna, non so, magari se è stata una donna più grande ovviamente, non so se è una madre, non so chi, però è possibile appunto che si siano create delle problematiche legate a questa figura femminile eh, dove ci sono state grosse incomprensioni, eh, turbamenti anche importanti, qualche discussione, insomma ha determinato un cambiamento e un comportamento non completamente sincero. Ecco, al presente lo so che tu sei in attesa, che desideri, da una parte anche lui ogni tanto ci pensa, ma non vedo, ci sono ancora degli ostacoli, c'è comunque una nemica, non so da chi si è interpretata questa figura, però c'è qualcuno che lavora nelle retrovie e non certo per aiutarvi. Eh, nel prossimo periodo comunque lui penserà a te, penserà ed è possibile che poi faccia un cambiamento e provi nuovamente a dialogare con te. Non vedo un ritorno, ma un chiarimento, vedo un dialogo. Ritorno vero e proprio, devo dirti che mm, con queste carte mi sembra difficilino, eh? Il chiarimento sì, il ritorno non nei prossimi 3-6 mesi. Vediamo avanti, Valeria. Maria Valeria, 29 gennaio 62, Fabio, 22 ottobre 61. È il mio lui? Vediamo. Valeria è un bellissimo nome, mia figlia si chiama Valeria.
per questo che bellissimo l'ho scelto io. Scherzo, no, è un bellissimo nome, a parte gli scherzi. È un buon auspicio chiamare i propri figli, le proprie persone care Valeria, perché gli si vuole dare forza, valenza, salute, è veramente un buon augurio. Allora, Fabio e Valeria, vediamo se Fabio è il tuo lui. Ma è un corteggiatore timido? È ansioso? Ha preoccupazioni di natura legate alla salute? O comunque non è un periodo proprio serenissimo per lui? Allora, dirti in modo definitivo se lui è il tuo lui è ovviamente un po' difficile. Diciamo che ci sono degli aspetti positivi, come se fosse un cambiamento fortunato, qualcosa che probabilmente non so se è arrivato all'improvviso, magari in un momento in cui non speravi neanche più di poter trovare qualcuno o l'amore, e mi sembra che comunque fino ad ora sia abbastanza positivo, ma devo dirti che c'è qualche ostacolo, qualcosa che interferisce in qualche modo, non so a che livello, non so se è una questione economica, direi che comunque qualche ostacolo c'è. O, non lo so, se questo ostacolo è dovuto a una ex moglie o un ex marito, comunque qualcosa che ha a che fare con una separazione. E dunque c'è, diciamo, qualche aspetto da chiarire, c'è da fare un po' di attenzione, non è tutto chiarissimo, però diciamo che buona volontà non manca, buona volontà è anche attrazione, anche momenti piacevoli. Ora nel prossimo futuro vedo che la cosa va a stringersi un po' di più, ma ecco, c'è questo binomio qua, vedovo e ladro, che ti devo dire non mi fa impazzire, devi fare attenzione secondo me, non ti fidare del tutto. Probabilmente non è molto molto determinato nei tuoi confronti, è più possibile che lui stia ancora rimpiangendo o che ti darà troppo senso di solitudine o che è lui che rimpiange qualcosa del passato. Capisci che mancano le carte sentimento, quelle che mi fanno pensare sì, che c'è un qualcosa di più. Non mi convince tantissimo. Penso che l'inizio di questa relazione, o comunque la vostra relazione, porti non poco senso di lontananza, qualche dispiacere, capisci, nella vostra intimità. Nel prossimo periodo non sembrerebbe essere il tuo lui definitivo, ecco. Magari lo diventerà, però nei prossimi 6 mesi ci sono tante difficoltà. Allora, abbiamo Giuseppina, alla quale mi sembra di non aver ancora risposto. Giuseppina, ci sarà un ritorno? Almeno il nome di lui, o lui o lei, chi è, se lo potevi scrivere. E non capisco neanche quale delle due è la tua data. 7 settembre 69, 24 febbraio 79, Dio mandamela buona, Giuseppina. Vediamo se ci sarà un ritorno per Giuseppina. Speriamo di agganciarmi in Giuseppina, alla giusta Giuseppina. Dovete essere chiari, che per me le cose non sono come nella vostra testa. Io le guardo da fuori. Vediamo. Intanto qualche notizia ti giungerà. Sì, questa è una stesa da sì. Avete avuto i vostri problemi, non pochi, perché anche se le cose andavano tutto bene, poi si direbbe che
qualcosa abbia interferito, o la presenza di un'altra persona, comunque qualcosa non è andato nel modo giusto, ha portato diverse preoccupazioni e anche delle vere e proprie incomprensioni. Ma sebbene ora tu abbia nostalgia di quel legame, devi portare pazienza, perché nel prossimo periodo comunque ci sarà un cambiamento e lui probabilmente cambierà il suo atteggiamento e tornerà a essere più collaborativo, più servizievole, più partecipe, ti darà soddisfazione. Occhio, ci sarà forse qualcosa che non ti dirà del tutto o qualcosa che dovrai scoprire, però l'esito è sì, direi proprio di sì. Guarda, l'amante, fortuna, costante sorprese, ben vedere. Dunque, secondo me, sì, lui tornerà. Tornerà. Vediamo Elena. Buonasera, si riavvicinerà a me, ci rivedremo. 13 novembre 74, 12 ottobre 74. Vediamo Elena. Intanto saluto le amiche, Vincenza, Rosa, Giada, Kat, Elena, Vera, Valeria. Grazie Valeria, grazie. Allora, Alessandro, Sara, ciao Sara, ciao Elisa. Elisa, Italia, buonasera, ciao Maria. Vabbè, bene o male, ho salutato tutti, torniamo sono troppo avanti, sono andata troppo indietro, dove ero arrivata? Sono andata troppo indietro, ho perso il filo. Elena, ti ho ritrovato. Elena si riavvicinerà a me. Elena, vediamo. Con molta leggerezza, vediamo. Allora, un riavvicinamento secondo me sì, alla lunga abbiamo un esito positivo, dopo te lo mostro. Anche qui questioni di grosse incomprensioni, abbattimento morale, probabilmente qualche momento di gelosia legata a una figura del passato. Attualmente ancora c'è un sentimento, non ti devi preoccupare, c'è ancora, il legame c'è ancora anche il pensiero, però qualcosa è da sistemare, o è qualcosa legato a un bambino, a un figlio, oppure proprio un inizio nuovo che però deve essere ben accudito, ben curato. Diciamo che nel prossimo periodo ancora non vedo ancora dei tormenti, delle attese, non c'è ancora quella stabilità, quella sicurezza, ma doppia carta di cambiamento. Dunque qualcosa cambierà proprio a seguito forse di una comunicazione e c'è la riuscita, devi tenere duro, tornerà questa persona qua, si riavvicinerà, però sai, devi immaginare che magari non ti racconterà proprio tutto quando si riavvicinerà, magari qualche cosina l'ha combinata, però il pensiero e vedi, questa è bellissima, nei rapporti questa è una carta di consolidamento, dunque la risposta per me è sì. Nel prossimo periodo si riavvicina. Allora, rispondo ancora a una domanda al volo. Vi ricordo, mi raccomando, che per rispondere, avendo io mezz'ora a disposizione e rispondendo in ordine di arrivo, prima arrivate
e prima avete la possibilità di avere la risposta. Vediamo Vincenza. Andrò a vivere in un'altra casa dato che un uomo si comporterà bene, non vorrei che mi mancasse di rispetto. Allora, Vincenza, 4472. Vediamo Vincenza. È un grandissimo cambiamento legato alla casa, dunque allora, secondo me come uomo, io penso ti abbia già visto e un minimo di attrazione nei tuoi confronti ce l'ha, però non si permetterà, da quello che vedo è un tipo abbastanza bloccato, e forse ha già anche delle cose sue, dunque non penso. Ti devo dire che secondo me è attaccato ai money, è un tipo calcolatore, è anche freddo, nel senso preciso, dunque secondo me più che altro sarà questo il tipo di rapporto che intesserà con te, però di collaborazione comunque, perché c'è la donna di servizio, la costanza e anche la consolante sorpresa, dunque per me si comporterà bene. Ciò non toglie che gli piacerà il vostro modo di parlare e che potrebbe anche invaghirsi, ma non vedo, ecco, non vedo, a parte, cioè non vedo delle cose brutte. È chiaro che tu forse un pochino, forse non gradirai tantissimo, però non farà cose brutte, non mi sembra, va bene? Benissimo. Allora, la vostra Hilde vi ringrazio tantissimo per la vostra presenza qui questa sera, per aver scelto me invece di andare a spasso con le mascherine. Scherzo, ovviamente. Io vi ricordo che la prossima settimana non sono in diretta martedì alle 20:30, ma facciamo una serata test lunedì sera dalle 21:30. Dunque ricordatevi, lunedì sera 21:30, sempre sul mio canale YouTube. Quanto noi ci ritroviamo domani alle 16 sul canale YouTube del Marietto Veneziano. Bene, vi ricordo di iscrivervi, se ancora non l'avete fatto, al mio canale, di iscrivervi al canale YouTube del Marietto Veneziano e di tornare appunto domani pomeriggio. Di sicuro, se non ho potuto rispondervi oggi, domani alle 16 saremo in diretta e vi risponderemo in due, il Marietto con il pendolino e io con le sibille. Grazie a tutti e spero appunto che tornerete a trovarmi presto e mi raccomando, ve lo ricordo, lunedì 21:30. Un abbraccio e a presto dalla vostra Hilde. Ciao!